Quante cose sono azzurre? Il cielo e il mare, il mare e il cielo. Specchio uno dell'altro e azzurro è il vento che viene e ritorna al cielo. Quante cose sono azzurre? La sincerità e la lealtà, la lealtà e la sincerità. Specchio una dell'altra e azzurra è la speranza che viene e ritorna al cielo. Quante cose sono azzurre? I fiumi e i laghi, i laghi e i fiumi. Azzurri che scorrono tra i verdi e i nei verdi e tra l'alba e il tramonto. Tra il tramonto e l'alba si racconta la nostra vita sopra questa terra, sotto questo cielo.